Storia in un passarotto e una cardella. In cima a un campanario in una chiesiella con 4 file d'evere e pagliuzze, miesano tuppe verde, un cardilla aveva fatto un nido per la cardella e per 3 cardelluzze. 3 figlie, tutte quante femminelle. La prima non aveva ancora messo 2 penni in cuore e già parlava di sposa. Di fatto, proprio faccia a chiesiella, stava una lucidella, infussata mia so verde 1000 ciure di tutti i colori, e mia sa che lì fronte ogni mattina un passarotto ci s'annascondeva, guardando fissa in coppo campanario, quanta sonno felice si faceva. E a chi spuntavo solo, fino a sera cantava così dolce, a così caro, che a Cardelluccia se ne innamorai. Una sera di primavera d'inta maggio, in coppa una finestrella in un convento, o passero facette giuramento. Mai, Cardelluccia mia, te lasciar raggi, ma resterai per sempre in da sto cuore, e si sapesse è pronta pure a casa, innamoratella mia, per chi sta amore là. Guarda, mia sa che la pianta rosa, non ide sto facendo le fronne viola per quando sposeranno. Ah, Cardelluccia, zitta rispondette, papà non può, mamma me ne ha parlato, ma niente ancora buono mi ha spiegato. Lascia fa me, sparamma, state senza pensiero, la dicette. E stesso giorno ne parlai con padre, ma si sentette di tu fossi pazzo. Grandezza e Dio sempre fuori peccato, mamma te non t'ha detto. Oggi giurato, specie con te che sei la prima figlia e sostieni l'orgoglio della razza. Già siamo troppo poco calcolati, già manca ma non passare in famiglia. E per paura di non lo contraddì, a Cardelluccia le dicette sì. E ne passai nottate chiare con un pensiero solo dentro cuore. Chissà che pensi me, quando io non mi trovo puntualmente nascosto in mezzo all'albero di rase lontano 4 miglia dal paese. Ma aspetterà, cantando inutilmente, e allora, per dispietto nata sposa, si troverà più libera e cianciosa. Ma o passere rimbette più innamorati prima non trovava né pace né ricetta, e svulacchiando in coppo campanario per un ricordo caro, quando poteva, spesso ci faceva cadere andrasatta una frunnella rosa, una fogliolella anfosa, un voce lacrime d'amore, perché il cuore infame e traditore. Ma stanca, una mattina, pensai, mo ci parlia con padre, e senza ci pensare un coppo o 2 volte, per presentarsi come un signore, dinda un poco d'acqua in una fontana, che all'aria fresca e fine in una nottata sana aveva fatta quasi cristallina, con 4 bottiscelle si sciacquaia, si rinfrescaia. E quando l'acqua attorno s'appusaia, spicchiandosi là dinda, contenta si vedette lindo e pinto. E zumbettianno mi segge su mina e una schiuppata di rose do ciappone, chi ne friemme de passione, tutte si profumaia. E come una setta, una volata filai dritta a casa che la sposa, ma non appena in coppa che dolore. Quanta malinconia per chi lo cuore. Trovai una casa sola, abbandonata, a 2 sparse do vento attorno in spasa, stavano ancora 2 frunnelli rose. Cercai d'avere notizie e l'appurai per bocca in un frungillo. Era successo che papà Cardillo, per via che la prima figlia non si scordava mai che la passione, dicette, mo levammo l'occasione, se no succede che ci faccia le spese. Pigliai tutta la famiglia e come steve, e notte se la portai fuori paese, più lontano assai. Da quello giorno passero campai senza sapere perché, a così, per niente. Campava poi ricordo solamente. Volai una settimana per campagne, per strade che nei poveri e solagne, cercando mese e sepe, un coppa in mura, e ne scansava botte e cacciature. E tutte le sere imbondava Maria, volava perché l'albero di cerase lontano 4 miglia dal paese ci si fermava, e che malinconia. Si ricordava tutto quanto amore, e fui proprio là sotto che una sera tra senna e estate, che schianta e che dolore. O passero trovai in terra stacchita e fredda a Cardelluccia amata, teneva sotto ascella una ferita, una schioppettata. Schiaravi ora, piano piano il sole scarfanno tutte le fronne a terra anfosa, faceva l'aria fresca e più adirosa e meglio respirare. 2 campagnoli passando là, uno e loro sa calaia. Che state? Che trovate? Ora Caluccio può portare un anello? Niente, monnezze, robe di poco prezzo. Mettette per in coppa e scamazzaia, un passarotto morto e una cardella.